Così me ne andai dalla villetta di Notting Hill, chiudendomi il cancello alle spalle. Non c'era nessuno in casa, nemmeno gli svedesi o i cani. Avevo immaginato tutto. Il giorno dopo avevo il volo di rientro da Heathrow, quindi mi ritrovai in una stanzetta con Herbie e mi fece un giretto attorno alle rive del Tamigi. Non ero mai stata a Londra, ma capii in fretta che mezza giornata avrei visto ben poco. Così, verso le 5 del pomeriggio, entrai in un pub per bere un ale e ne uscii verso le 9 ubriaco. Fradicio. In quel periodo non si parlava d'altro che di Brexit e tutti dentro al pub sembravano avere un'opinione a riguardo. Così mi fece una cultura ascoltando le voci autorevoli degli ubriaconi inglesi e presi conto della ale. Il mio Herbe era a Hackney e fece abbastanza fatica ad arrivarci, data la mia botta. Mi sa che presi la metro, ma non me lo ricordo. Scoprì inoltre la mattina dopo che mi trovavo dalla parte opposta rispetto all'aeroporto, ma quello non fu il guaio peggiore. Il guaio peggiore fu quando arrivai ai controlli di sicurezza e non riuscivo a trovare la mia carta d'identità. I have it. I'm shot. How had possibly come here without? Please, you have to show it to me, see. I can't find it, see. Agent, what? You have to call me agent, okay? I'm sorry, agent, but I can't find my id, but I assure you I came here from Italy 2 days ago and I have it. Right now, I only have my driving license. Isn't enough to go back to Italy. Even if it's an airplane driving license, you need to have valid it. And that note, if you don't find it, you have to go the local police for the statement and then to the embassy. You can't pass here. Porca puttana, maiale impestata. Sorry, what? Sorry, porca puttana, maiala impestata, agente. Con fastidiosa calma la gente mi fece segno di abbandonare ogni speranza e tornare da dove ero venuto. Era un uomo piccoletto, impettito, sui 40 anni, dei movimenti lenti e meccanici, come la parlata, maestro nell'arte di mantenere la calma ed essere impassibile e inamovibile sulle disposizioni che gli erano state impartite. Un cazzo di schiavo robot, senza un briciolo di dignità. Ecco. Però anche io, dove cazzo avevo messo quella tesserina blu? L'avevo tirata fuori ai controlli per l'andata e l'avevo riposta nel portafogli. Naturalmente senza sorpresa avrebbe dovuto essere ancora lì e invece non c'era. Quando mai avrei dovuto tirarla fuori in quei 2 giorni? Mistero. Così andai alla stazione di polizia dell'aeroporto, dove mi dissero che dovevo andare alla stazione di polizia più vicina, fuori dall'aeroporto, che non mi ricordo dove fosse, ma comunque il mio aereo
mi stava partendo sulla testa. Tant'è, dopo aver preso la metro e raggiunto questa stazione improbabile, dove i poliziotti non parlavano la lingua che conoscevo io, ma una lettera da suono aulico di 700, ed era come se fossimo a un banchetto di cavalieri ubriachi che si ingozzano di cinghiale. Ottenni con inesperata facilità la denuncia di smarrimento della mia hit. Poi decisi di prendermela comoda e di raggiungere l'ambasciata a piedi, passando per Hyde Park, così da calmarmi un attimo e schiarirmi le idee. Faceva abbastanza freddo e c'era un leggero vento che mi accarezzava le guance. Attorno a me poche persone, dentro di me della depressione. Cosa cazzo ci facevo lì? Perché avevo fatto questa cazzata di prendere un volo per Londra per andare a trovare quella stronza? E soprattutto, che cazzo era successo 2 notti prima? Era successo davvero quello che ricordo? Ero sicuro di essere il tipo di persona che volevo essere. No, quella certezza non poteva esistere, ma di certo non volevo diventare un matto drogato che girava per il mondo a perdere documenti e litigare con i poliziotti. Ricordo che mi sentii molto solo e iniziai a piangere. Comprai delle sigarette e ne fumai un paio, una di fila all'altra. Entrai in un pub e bevi una pinta, fumai altre 2 sigarette, poi decisi di chiamare Chiara, che non sentivo da un po', ma non mi dispose. Poi chiamai Ruggio, che non vedeva l'ora di prendermi in giro per quanto fossi coglione, e così fece. Bastardo, però mi tirò su di morale. Così entrai all'ambasciata. Un po' scosso ma abbastanza lucido da riconquistare il mio diritto di patrio. Buongiorno. Sono Arturo Fonzi. Ho perso la mia carta d'identità. Questa è la denuncia. Primo piano, terza porta a destra. Grazie. Prego. Che empatia. Che socialità. Che voglia di vivere trasmetteva quella vecchia bacucca. Biondo, platino, dedita all'accoglienza dei connazionali in terra straniera. Tant'è, salì al primo piano e a metà della rampa di scale mi ritrovai una fila di persone che ostruiva il passaggio. Scusate, io dovrei andare alla terza porta a destra. Anche noi, giovane. 3 ore e mezza dopo riuscii a varcare la soglia della terza porta a destra. Un'ora di fila per porta. La prima porta recava la scritta riconoscimento di sentenze straniere e la seconda concorsi di edilizia popolare e esteri. Quante cose esistevano al mondo di cui non sapevo nulla. Pensai, e così tornai a sentirmi piccola e insignificante. Nell'ufficio documenti di viaggio provvisori ebbi a che fare con Tizio, pimpante, di nome Cesare. Pareva simpatico. Allora, che è successo, Arturo? Ho perso la carta d'identità. E dove? Se lo sapessi non sarei qui. No, magari sai dove l'hai persa, ma nonostante questo non riesci a trovarla. Giusto, mettiamola così, l'ho persa in territorio inglese. Bravo. Insomma,
E così mi diede un modulo di 3 fogli da compilare e di consegnare. Mi appoggiai a una mensola dove una decina di altre persone stavano già scrivendo. Concentrati, mi ricordarono la gente in tabaccheria che compilava la schedina di Totocalcio quando ero un minuscolo e insignificante bambino, che era esattamente come mi sentivo in quel momento. A un certo punto, verso la fine del modulo, lessi: dichiaro di non essere coinvolto nel traffico di materiale illecito e di non trasportare alcuna sostanza proibita. In quel momento mi balzò alla mente l'immagine del vassoio argentato con la bamba, le cannucce e la mia carta d'identità appoggiata sopra. La bestemmia uscì fuori dai miei pensieri e scovò il schermo già agitato della stanza. La carta d'identità con i chip era un strumento perfetto per realizzare righe grossolane da tirare su e per essere dimenticato sul luogo del misfatto, per avere la certezza di essere riconducibile a esso. Complimenti Arturo, un genio. Valutò in pochi secondi se abbandonare tutto e tornare a casa di Vittoria e Benedetta per reclamare il dimenticato e potenzialmente incriminante oggetto oppure fregarmene e tornare a casa col foglietto. Ormai che ero lì, completai il procedimento e uscì dall'ambasciata. Il pensiero di rivedere una di quelle due, oppure i collaboratori, oppure anche solo i cani, mi fece rabbrividire. Diedi un'occhiata ai voli e ce n'era uno che partiva dopo un paio di ore. Così abbandonai l'idea di tornare nella sexy casa degli odori. Spesi un paio di centinaia di euro d'aereo e me ne tornai a casa. Non mi ero mai sentito così stupido prima di allora.